2 e 3 e gamba che dico la gamba gamba, gamba ok subito 2 e 3 e gamba su le mani, bravo, bello bravo, bello, bravo bravo Matteo bravo fai la decina ma Matteo andiamo a scendere su, davanti rap, rap, rap vai 2 e 3 e gamba più ritmo Mauro, dai diretti diretti, diretti Matteo, bravo bravo, bravo bravo bravo